Oh, guarda che c'è Nicola Jung! Benvenuti in questa nuovissima puntata. In questo video, dato che ci troviamo in Malesia, non potevamo non fare un contenuto dedicato interamente al re indiscusso dei frutti, il durian. Sicuramente avrete già sentito parlare di questo frutto leggendario, spesso descritto come il più puzzolente al mondo, ma in pochi avranno avuto davvero il coraggio di assaggiarlo. Oggi però vi porto con me a mangiarlo come si deve e vi racconto anche la brutta esperienza che ho avuto con il durian. Pronti a scoprire di più su questo frutto vietato nei mezzi pubblici e negli hotel del sud-est asiatico? Allora mettetevi comodi e buona visione! Hai fatto la foto? Non ce la faccio più, fa malissimo! Ah, male. Bene, siamo arrivati. Non ci abbiamo messo tantissimo perché stanotte abbiamo dormito in quell'hotel lì, Hotel 99, e per una notte abbiamo speso solamente 20 euro. Camera che faceva schifo, gli scarafaggi, il letto sporchissimo, ma vabbè, meglio di un ostello. E perciò ora facciamo un giretto in questa zona e vediamo un po' quale capanna riusciremo a mangiare più durian possibile a costi più adeguati, perché tanto lo sapete tutti, il durian è una delle frutte più costose al mondo. In Italia è possibile trovarlo, ma è molto raro. Da quello che mi ricordo, perché l'ho visto tempo fa a Roma, costava circa 30 euro al chilo, che poi un durian intero peserà circa 2 kg. 1,5 kg, toh. Guardate tutte queste capanne. Qui vendono il durian e si possono mangiare direttamente qui. Vedete, ci sono i tavoli, come se fosse un ristorante qualsiasi. Cioè, non ho mai visto una cosa del genere nelle altre parti del mondo. Nemmeno in Thailandia, né in Cina. Mai visto, mai visto. E qui riuscite a notare questo apprezzamento del durian. E il durian lo conoscete come il frutto più puzzolente del mondo, no? Quello con le spine. E pensate che sia solamente di un tipo, ma esistono di tantissimi tipi e ogni tipo ha un proprio gusto. E dato che siamo in Malesia, che sono fissati con questo durian, oggi andiamo a mangiare diversi tipi di durian, non solamente uno. E gli unici durian che ho mangiato in vita mia penso siano sempre dello stesso tipo, ovvero il montong, originario della Thailandia, che è bello dolce, bello cremoso, che vuol dire letteralmente cuscino dorato, perché è bello giallo dorato, è bello soffice e morbido come un cuscino. Quel tipo di durian che mi ha fatto innamorare di questo frutto. E oltre a trovare i capannoni di durian, qui di mattina si possono trovare tantissime bancarelle, street food di ogni genere, vedete? Gli snack, le salse. Ricordatevi SS2, è un pochino fuori dal centro di Kuala Lumpur. Siamo verso ovest, qui è Kuala Lumpur e qui è dove siamo noi. E si chiama Petaling Jaya sto posto. Proviamo pure le scarpe originali della Tory Burch. Che poi venendo qui, altro che la Malesia, a me sembra di stare a Canton, cioè parlano tutti in cantonese da queste parti. Guardate che alto livello qui come vendono il durian. Loro fanno pure lo streaming in live, vendono il durian su TikTok. Qui mangiare il durian è tipo una lotteria, cioè guardate queste, sono minuscoli e ovviamente costano di meno, però non sapete all'interno quanta polpa c'è. Potrebbe essere vuoto o potreste trovare solamente una caccolina così. Perciò è come aprire una mystery box. Vedete questi durian? Sono piccolissimi, guardate. Sono grandi come la mia mano, costano molto di meno. 15 ringgit a pezzo, 10 ringgit così. 你们还在补货吗？今天？还有半个小时，这样猫山王会到。这个是什么101 ？101. Questo è 101. 101 Dai, intanto prendiamo così. D24. D24 questo è? Le versioni piccole, dai, speriamo le polpe più grandi. Oh, dai, dai, dai. Questo è il Butter King, il re del burro. Questo è 101, però da un albero più vecchio. Ecco che ci sta aprendo tutti i durian che abbiamo appena scelto e vi devo dire la verità, non ho mai visto durian così piccoli in vita mia. E questa è un'alternativa economica per chi vuole provare questo frutto estremo e non vuole spendere troppo. Invece di pagare 20 euro per un durian intero di dimensioni standard, che potrebbe anche non piacervi, qui con massimo 5 euro potete prendere uno di questi più piccoli e se siete fortunati troverete anche tanta polpa. Hongxia, mini Hongxia, mini red prawn. Questo ce lo regala, ha detto. A volte trovate della polpa bella grande, bella grossa, qui invece è mini, cioè un assaggino. Guarda quanto sono minuscoli, che carini. Sì, ma qui a riconoscerli, 这个还在对得上哪个是哪一个？这是 D24还是 Butter？ 这个是 Butter King， 哦， 第二次是101， 101， 红霞101。101，好，我们刚刚在对了1个小时。
Guardate che carini, cioè l'hanno aperto come se fossero delle ostriche. E poi stando seduto qui, ma anche passeggiando qui nei dintorni, c'è un intenso sapore di durian che sicuramente per i deboli di naso farebbe schifo. Infatti anche a me agli inizi, la prima volta che ho conosciuto il durian, mi sono spaventato perché ho detto ma che cacchio è? Ma una puzza tremenda. Adesso io sento un odore molto profumato, molto dolce, ma prima di arrivare a questo punto, cioè a far diventare questo frutto il mio frutto preferito, vi racconto questa mia esperienza. La prima volta in assoluto che ho mangiato il durian, quando è stato? In pratica ai tempi lavoravo in Cina, finito di lavorare, sono tornato nel dormitorio, c'erano i coinquilini che hanno avuto questa idea di comprare il durian, lo stavano aprendo e io ho fatto ma che cacchio è? Ma che schifo è? Ma che odore è? E loro hanno fatto, e questo qui si chiama Liulian. Mai visto, mai sentito prima d'ora. Come non conoscere il Liulian? È una frutta, vuoi provare? Mi avevano dato una polpa grande così, tipo questo. Ho fatto mangia. Io ero così, cioè inizio a mangiarlo, do un morso, nemmeno un secondo in bocca, scappo subito in bagno, ho fatto ma che schifo, ho sputato subito. Mi ricordo ancora la prima volta, sapeva di cipolla ammuffita, un misto di sapori assurdi che non riuscivo proprio a sopportare. Sembra che ho ingerito una cosa marcia, però dolce. Da lì ancora non mi è piaciuto sto frutto. Poi più avanti ho conosciuto una persona che mi piaceva un bel po' il durian e mi ha invitato a mangiare la torta al durian e mi ha detto mangia. Dai cacchio, ho speso 8 euro per sta torta perché anche la torta al durian costa di più degli altri. E nulla, siamo restati lì per un'ora. Io ho fatto non lo mangio, tanto non lo mangio. Io l'ho comprato, te lo devi mangiare. Mi ha obbligato, io non so, vabbè. L'ho mangiato, primo boccone, una schifezza, secondo boccone, così così, terzo boccone. Oh, cioè ancora da lì non ero tanto convinto, però sotto forma di torta ci stava, diciamo. Mi ha fatto meno schifo, però mi ha fatto schifo ugualmente. Poi piano piano, nel passare del tempo, mi è venuta la nostalgia dell'odore del durian e del suo sapore, perché è un sapore molto particolare che non si trova da nessun'altra parte. O lo ami o lo odi, e io l'ho odiato all'inizio e poi è diventato il mio frutto preferito, e perciò oggi sono strafelice di fare questo contenuto perché è il mio sogno, cioè è il mio paradiso. E poi il durian della Malesia, che è così rinomata, non l'ho mai mangiato, Incominciamo dal primo, che ci hanno offerto poi alla fine perché hanno visto che alcuni avevano poca polpa. Gli ho fatto pena e mi ha regalato questo qui. Questa specie di durian si chiama gambero rosso. Non so in base a cosa danno il nome, forse per la sua forma all'interno. Guardate quanto è morbido. Buono. Qui raga danno a disposizione pure i guanti per mangiare il durian, però noi non lo usiamo. A me piace toccare il cibo. Questo durian è bello cremoso, dolce, il piccantino straordinario. C'è il nocciolo che è piatto. Questo assomiglia molto al durian che ho mangiato finora, solamente che è meno carnosa ed è piccantino alla fine, simile a quel piccantino che si sente in alcuni formaggi italiani. E non è finita qui, perché all'interno del durian ci sono altre camere, qui chiamano camere, altre stanze. Qui la polpa è minima. Qui con me si usano i guanti, io guardate senza guanti. Questo è solamente il primo durian. Al terzo durian mi immaginate la mano tutta bucata col sangue che cola. No dai, scherzo. Comunque sì, fa un pochino male tenere questi durian in mano, perché sono molto spinosi. Non sono spine morbide, sono spine. Questo qui può essere tranquillamente un'arma. Che carino il durian mini. È minuscolo. Anche mangiare il durian minuscolo ci sta un botto, perché è tipo mangiare i semi di girasole o le noccioline, una tira l'altra. E poi un'altra cosa positiva è che, dato che il durian costa un botto e voi è la prima volta che lo mangiate, non so se vi piacerà o meno, potete iniziare con questi durian più piccoli perché costano molto di meno e lo potete assaggiare, e poi se non vi piace potete buttarlo via senza spendere una grandissima cifra. Qui abbiamo comprato a pezzo, perciò è molto più conveniente. Invece lì, guardate, li devono ancora caricare, ma lì li vendono a chili. Infatti noi stiamo aspettando il Musang King. Ma quando arriva? Ha detto che arrivava tra mezz'ora, ma ancora non è arrivato nulla. Ah ecco, stavo proprio parlando dei durian che non arrivavano. Sono arrivati, vedete? Adesso li metteranno sullo scaffale. Poi le spine sono più separate, come potete vedere, e perciò vuol dire che è bello buono. Se pensate di trovare il durian tutto l'anno qui in Malesia, beh, non è così. Qui ci sono due stagioni principali in cui potete trovarli belli cicciotti e belli freschi, ovvero da giugno a settembre e da dicembre a febbraio. Infatti, questi capannoni aprono solamente in questi due periodi e chiudono senza alcun preavviso. Quindi, se venite in zona e trovate tutto chiuso, significa che non è stagione. 再来一个 XO， 然后一个老树猫山王，哪个好？ 大家好，
อะไรขั้น Vedere? เอาขั้นเกนี่เกนี่ขั้น Se fate così e sentite che qualcosa si muove, vuol dire che è maturo. Questo è il King, il Musang King, il preferito da tutti i malesiani. Diciamo che così a vista nessuno sa quanta polpa ci sia all'interno di ogni durian. Nemmeno i commessi stessi, credo. L'unica cosa certa è il peso, nel senso che più pesa e più costa. E la buccia del durian non è che sia così tanto leggera. E questo che sta aprendo ora si chiama XO e costa 8 euro al chilo. Questo è il Musang King. โอ้ยโอ้ very nice yellow Ma quale very nice? Questo è mezzo vuoto. Cacchio, costa 10 euro al chilo. Adesso sì che vuol dire mangiare il durian. Quelli mini sono solamente un antipasto, delle mini ostriche. Questo qui è il vero durian a livello esperto. E sapete quanto costa l'uno? Quelli di prima, quelli minuscoli, era a pezzo. In totale 80 ringgit, che è circa 20 euro. Questi qui grandi invece vanno a peso, cioè vanno a chilo. Questo qui si chiama XO e abbiamo speso 93 ringgit, che è circa 23 euro. Mentre questo qui, il King dei King del durian, che è quello più amato da tutti i malesiani, è il Musang King, che costa 80 ringgit, cioè 20 euro. E in totale per questa durianata abbiamo speso 253 ringgit e 75, 63,40 euro. 63,40 euro di frutta. Mi sto ricordando un po' i nomi perché non sono un esperto di durian, perciò non riesco a riconoscerli subito, anche perché a vista sono tutti uguali. Ok, quello di prima ce l'ha regalato, perciò l'abbiamo mangiato, svanito. Entrambi questi due si chiamano D101. Questo qui viene un pochino di meno perché nasce da un albero più giovane, invece questo qui costa un pochino di più ed è cresciuto su un albero più vecchio. Comunque sono strasoffici sti durian, cioè lo senti sulle dita. Raga, fa malissimo, guardate. Dopo vado al convenience store a comprare un po' di cerotti perché mi sa che non uscirò illeso da questo locale. Bene, D101 giovane. Wow, è bello dolce, c'ha un retrogusto aspro. Questo qui, il nocciolo, è veramente gigante. La polpa alla fine fa da pelle a questo nocciolo. Passiamo allo stesso modello, D101, ma di un albero più vecchio, più giallastro di quello di prima. È bello soffice fuori. Sembra di accarezzare un gatto persiano, avete presente? Qui il sapore è molto simile al 101 giovane, solamente che ha un pizzico di amaro. Mi sa che è la particolarità dei durian cresciuti sugli alberi vecchi. Il nocciolo è bello grande, buono questo, eh? C'è questo amaro che rende questo durian più speciale e poi c'è un odore simile allo smalto. Vediamo qui se all'interno c'è altra polpa. Ogni volta sono emozionato per aprire questi durian perché non sai mai se all'interno c'è vuoto o c'è la polpa o boh, non lo so. Ah, che bello, wow, wowissimo. È il giorno più felice della mia vita. Aia, è impossibile non farmi male. Cioè, se ne prendete uno, ok, non fa niente. Ma se ne prendete così tanti, è difficile non farsi male. Perché ogni movimento ti potresti infilzare su qualche spina del durian. Passiamo al Butter King, ovvero il re del burro. È bellissimo scavare sti durian. Cioè, è bello morbido, proprio lo senti sulle dita. Soffice, sprofonda. Wow, ma che roba. Butter King. Ecco in base a cosa danno sti nomi. Cioè Butter King, questo sa molto di latte, ha un gusto più lattoso, più cremoso, dolce ed è meno forte rispetto a quelli che abbiamo mangiato prima. Anche l'odore è meno forte e il nocciolo di questo è bello grande, eh? Cioè prima pensavo che gli altri fossero grandi, ma questo non lo supera nessuno. Questo qui c'ha una pellicina un pochino più dura e perciò non si scioglie in bocca, tipo la pellicina del mandarino. Qui mi sa che è finito così, c'è solamente una stanza, c'è solo questa polpa qui. Vabbè, voi non sapete, ma qui in Malesia fanno pure il buffet del durian. Tipo qui vicino c'è un posto in cui fanno lo you can eat di durian che costa 58 ringgit, che sono circa 12-13 euro, e c'è un'ora di tempo per mangiare quanto durian volete. Però il durian che vi scelgono non sono il Musang King o l'Exo o la spina nera, ma sono dei durian un pochino meno rinomati, dei durian che valgono di meno. Ora passiamo al D24, che è chiamato anche il durian sultano, e anche questo qui è stato al podio per tantissimi anni qui in Malesia. Diciamo che è diventato l'ex campione da quando è arrivato il Musang King, che adesso è il preferito di tutti. Perciò vuol dire che anche questo merita un botto. Wow, guardate quanto sono morbidi.
Sembra una cosa fermentata, che è così fermentata che emana quel sapore di gasolio, da quell'amaro, che accoppiato a questo dolce lo rende ancora più dolce e più gasolioso. Che strano questo sapore. C'è il sapore forte del gasolio che mi sorprende. Prima di mangiare questi due giganti andiamo a acchiappare qualcosa da bere. Andiamo a un bel cocco. Infatti qui dietro di me c'è il cocco. Chi è che lo fa? Non è lui sicuramente. Vi ricordate quel discorso dello yin e lo yang che i cinesi sono fissati? Ecco, il durian è yang, è molto yang, è un frutto molto yang. Se lo mangiate troppo non fa bene. E il cocco è yin. A volte dei locali di durian danno da bere anche dei tè fatti col medicinale cinese, o se no c'è il cocco, che possono contrastare questo yang del durian. E se no dopo vi faccio vedere un'altra cosa molto curiosa che può contrastare lo yang del durian. Allora, satu coconut. Satu. Va che bel cocco. Ci stava un botto. Qui in Malesia ho notato che gli tagliano la coda ai gatti. Non ho mai visto uno con la coda. Non ho capito il motivo. Se sapete il motivo voi scrivetemelo nei commenti, che sono molto curioso. Poi come vi dicevo prima, esiste un altro modo per contrastare questo yang del durian, ovvero chiappate sto bicchiere di durian e ci mettete un po' di acqua e bevete. Dovete stare attenti alla bocca, Anche questa è un'alternativa per contrastare lo yang del durian. È un frutto veramente particolare che non è adatto con alcuni cibi, tipo i crostacei o agli alcolici, perché potrebbe essere letale. E a proposito di alcolici, qui abbiamo l'XO. Guardate quanto sono carini. Sembrano dei cuccioli di cagnolino. Oh, il cucciolo di XO. Sa un po' di pane. Questa è una crema vera e propria. Sa moltissimo di crema e c'ha quel sapore di pasticceria tipo. In pratica è una mousse di crema, stracremoso, strapannoso, stramussoso. Vediamo sta mystery box. No, vabbè. Ma quanta roba! Ma quanta roba c'è ancora? Cioè, solamente questi due pezzi di durian in Cina lo venderebbero a 15 euro. È la prima volta che mi sazio di durian. Cioè, sono strapieno. Però tutto quello che vedete qui lo dobbiamo mangiare tutto e non possiamo portare via. Cioè sì, loro hanno le scatole per il take away, solamente che anche qui in Malesia, come in Thailandia, il durian non lo potete portare all'interno dell'hotel, nei mezzi di trasporto, e buttarli, io col cacchio che lo butto. Il durian, no! Con tutto quello che abbiamo speso. E infine passiamo al Musang King, il preferito dalla maggior parte dei malesiani. E questo qui è stato raccolto da un albero vecchio di 30 anni. L'abbiamo tenuto per ultimo perché dicono che ha un sapore molto più forte degli altri e perciò è preferibile lasciarlo per ultimo, così da non influenzare il sapore degli altri durian. Raga, sono stra emozionato di mangiare questo Musang King, questo famosissimo Musang King. Wow, questo è forte, questo è fortissimo. Dà una botta, è stra dolce, stra cremoso. Il nostro è più piatto ed è più piccolino, si sente pochissimo. C'ha molta consistenza, c'ha molta polpa e sprigiona un sapore cremosissimo tra dolce, un pizzico di piccantino, un pizzico di aspro, e c'è quell'amaro che fa contrasto a quel dolce che rende questo Musang King veramente il king dei king. Sembra una cosa molto fermentata. Potevano chiamare questo qui XO anziché quell'altro, perché questo qui c'ha un qualcosa di alcolico. Cioè, qui mi si riscalda tutto, come se avessi bevuto qualche liquore. Con questo mi sa che mi ci posso ubriacare, seriamente. E qui lo riconoscete subito il Musang King perché è molto più giallo. Vedete il confronto a questo XO, che è bello pallido, e questo qui è sul giallo, quasi dorato. Apriamo sta Mystery Durian. No, qui è vuoto. Sì, potrebbe capitare il durian che ha delle camere vuote, però non rattristatevi perché se qui è vuoto può darsi che la polpa è tutta concentrata in un'altra stanza e allora bam! No, questo è il king dei king, oh, perciò si fa desiderare.
In un durian solo abbiamo trovato solamente 3 polpe. La forma è più allungata, più mango, sembra mango. Ogni camera c'ha un pezzo intero. Invece quegli altri sono più, vedete, a scaglioni. Il Mustang King è veramente forte, E per chi adora mangiare i sapori forti. È molto dolce, molto amaro, che poi ti rimane quel piccantino di fermentazione in bocca, molto particolare. E poi, come potete vedere, è molto più liquido, tipo un budino alla crema sciolto. Molto molto forte. Il mondo del durian è un mondo veramente vasto. Non pensavo che ai maresiani piacesse un durian con questo sapore qui. Forse perché loro sono esperti, cioè più una persona è esperta, più tende a valorizzare una cosa che non è facilmente amata. So che ai cinesi in Cina non piace il Mustang King e preferiscono il durian, quello thailandese. E qui in mezzo c'è una specie di guerra tra i social, tra cinesi malesiani e cinesi che vivono in Cina. E i cinesi malesiani: voi non siete di alto livello come noi, voi non capite il durian, il nostro durian è quello migliore, e perciò se non vi piace il nostro durian vuol dire che voi siete di un livello più basso. Se la tirano molto perché sanno il durian nel proprio paese. Sotto il mio punto di vista, ognuno ha i propri gusti. Non è che se a uno non piace il durian amaro vuol dire che è di basso livello, e chi adora mangiare il durian più amaro è un esperto di durian. A me cosa piace? A me piace il durian. Solamente che il Mustang King non me lo immaginavo così forte, non me lo immaginavo così alcolico e amaro. E infatti tra tutti questi qui il mio preferito sapete qual è? Questo qui, l'XO. E questo qui lo mangiamo dopo per ultimo, lo mangiamo piano piano, lo gustiamo per bene, perché quando è che lo rimangerò il durian XO? Devo assolutamente bere l'acqua dalla buccia del durian, del king dei durian. Oh. Questa è l'acqua più pungente che abbia mai bevuto in vita mia. Si sente quella freschezza del frutto, della buccia del frutto, che è molto fruttoloso, pulito. L'acqua diventa un pochetto più dolce. Non ho mai mangiato quei tantissimi durian in vita mia. Oh, sono sfinito. Ci mancano ancora questi 2 pezzi e ce l'abbiamo fatta. Mai più. Troppo, ho esagerato. E dopo questa scropacciata mi sa che dovrà passare ancora un po' di tempo prima che avrò voglia ancora di mangiare del durian. Sono sfinito, però strafelicissimo. Finalmente ho mangiato il durian come si deve. Perciò raga, è giunta a termine pure la puntata di oggi. Grazie di essere arrivati qui, spero che il video vi sia piaciuto. Non dimenticatevi del like e del follow se non l'avete ancora fatto, così da essere aggiornati sulle nostre prossime avventure in giro per il mondo. E ci vediamo nel prossimo video. Vabbè, ciao!